Ancora una volta, Tina Cipollari a Uomini e Donne regala uno dei suoi show. Oggi l'opinionista ha portato Povero Gabbiano, che da mesi sta spopolando sui social network. Si tratta della frase ormai iconica, Povero Gabbiano, hai perduto la compagna, del brano di Gianni Celeste usata sul web in chiave ironica. Tina ha deciso di dedicarla alla sua acerrima nemica Gemma Galgani. Ma non è la prima volta che accade che questa canzone risuona nello studio di Canale 5. La Cipollari aveva già portato Povero Gabbiano diversi anni fa nel programma di Maria De Filippi. Spunta, infatti, il video in cui Tina ballava con Giorgio Manetti sulle note di questo brano. L'opinionista ironizzava sulla fine della love story con Gemma dell'ex cavaliere. Poi va considerato che, ai tempi, Giorgio era anche riconosciuto come il Gabbiano. Ora l'opinionista ha deciso di far sfilare la Galgani con questo brano, facendo felici tutti i telespettatori. Di certo, il brano scelto oggi ha creato un certo tipo di impatto, rispetto agli anni passati. La frase di Povero Gabbiano risuona nelle orecchie di tutti e Tina non poteva di certo non saperlo. Così, ha messo in atto una mossa vincente per il pubblico di Canale 5. Prima di questo momento, Pinuccia ha rubato la scena a Gemma a Uomini e Donne, che ormai durante le puntate è sempre più nell'ombra. La puntata è iniziata con Tina che ha chiesto a Maria di poter far fare la passerella alla Galgani, sebbene fosse già seduta in studio. Ha affermato di avere intenzione di pagare un certo Lorenzo con i 20 euro che ha portato con sé nel reggiseno. Li ha tirati fuori e ha anche proposto un'offerta maggiore per far mettere la canzone da lei scelta per Gemma. Quest'ultima si è, inizialmente, rifiutata di scendere dalle scale e Pinuccia ha deciso di prendere il suo posto. L'anziana dama di Vigevano si è recata dietro le quinte ed è poi rientrata, facendo questa sfilata. Dopodiché, si è accesa una discussione con Ida Platano.
We'll be right back.